Diffusore d'incasso a scomparsa. Mi trovo in produzione e voglio parlarvi dei diffusori che monteremo oggi, tra cui il diffusore d'incasso filo muro SICK 120. Questo è il nostro diffusore acustico ad incasso con miglior rapporto dimensioni-prestazioni. Un coassiale diametro 16 cm che supporta 120 Watt RMS. Il crossover circolare montato in questa maniera fa in modo che questo diffusore, quando è montato, sia il più piatto possibile. Connettori push metallici, come per il resto della gamma, e tanti altri dettagli interessanti e particolari, come il magnete. Ma oggi si assembla anche la SICK 118, che è la versione meno potente rispetto alla SICK 120. E questo altoparlante rimane per noi tra i modelli più venduti per installazioni multiroom. Ecco il nuovo visore by Garman Acoustic, ovviamente sto scherzando, si tratta del diffusore ad incasso filo muro Sirra 11S. Ha due altoparlanti in un unico speaker. Di solito questo prodotto si utilizza in ambienti molto piccoli, come ad esempio il bagno. L'ultimo, il più pesante ma non il meno importante, WA125, subwoofer da 10 pollici. Presto presenteremo tantissime novità. Se non vuoi perdertele, iscriviti al canale e lascia un like. Grazie, a presto!